Amici di TeleG, ben ritrovati, Biasantes anche oggi, giovedì. Vi avevo detto la scorsa settimana che oggi avremmo parlato di Torres, non ci ho pensato, altrimenti avrei messo l'inno della Torres come introduzione, il famoso inno di Giuseppe Piras, Forza Torres, ma va bene lo stesso. Ce ne parlerà oggi di Torres Bruno Lombardi. Ciao Bruno, buongiorno. Buongiorno a te, buongiorno agli amici a casa. Allora, Torres, si dice Torres 1903, SEF, Torres, Società Educazione Fisica. È giusto dare un tributo, un onore, un omaggio alla Torres, che purtroppo ha subito nella sua storia delle fasi anche non felici, ma io stesso, quando ero più ragazzino, mi ricordo, insomma, quei famosi anni, insomma, della C1. Sì, ma io ogni sassarese un angolino del cuore è occupato dalla Torres, stai tranquillo. Appunto, quindi volevamo appunto celebrare questa nostra appartenenza, parlando di un aspetto storico della Torres che molti non sanno e che quindi ci riporta ai primi del Novecento, dove una Torres non era prevalentemente o unicamente calcistica, ma era ginnastica, no? Se vogliamo, e parlare di un aneddoto interessante che fa capire quanto lo sport sia importante dal punto di vista sociale, e lo vediamo subito. Una gita della Torres nel 1908 ad Ajaccio, in Francia, in Corsica, che ormai è Francia. Da pochi anni che è nata la Torres, perché questo viaggio? Perché questa gita? Beh, sta iniziando un po' ad aprire, no, i confini per far conoscere quelle che sono le qualità sportive di questa società, e si organizza appunto tra i vari consolati, quindi Sassari era al tempo molto attiva su questo, questa gita che intorno all'aprile del 1908 porterà, se non ricordo male, almeno 2 settimane di questa gita. In piroscafo si parte, il piroscafo Venezuela, mi ricordo, arriva ad Ajaccio, bellissima città della Corsica, patria di Napoleone si può dire, perché insomma è quella la figura più importante, no? Arrivano e vengono spesati di tutto, c'è la presenza del prefetto, c'è la presenza del sindaco della città, ma la cosa più bella e importante è che lì ci sono 1200 residenti sassaresi. E lì si vede subito che questi 1200 sassaresi, non così ancora ben voluti, diciamo così, perché al tempo ancora esisteva questo fattore, un po' come a volte accade oggi, no? Sono qui per rubarci il lavoro. Quell'evento è stato non solo sportivo, con l'esibizione al Teatro San Gabriele, un teatro che purtroppo, se non ricordo male, non esiste più, delle esibizioni ginnastiche, si parla alle parallele, insomma, no? Grande appunto tripudio dei ginnasti sassaresi, ma quello è stato un evento che poi da sportivo è diventato un evento sociale, ha dato nuova luce sui sassaresi del tempo, e che quindi lo sport può cambiare molte cose. E addirittura da altre parti della Corsica, per esempio da Bonifacio, un maestro di scuola, viaggia da diversi giorni per andare lì perché ha saputo della notizia. E lì ci sono delle cose che poi riguardano appunto il romanticismo, come siamo noi ancora oggi sulla Torres. Da Bonifacio io vedo la mia Sardegna, e quelli che da Ajaccio non vedono la propria Sardegna, questo appunto lo diceva e gli si chiedeva a questo maestro di Bonifacio. E quei 1200 sassaresi hanno avuto la fortuna di averli qua. E quindi era un po' una piccola Sassari, una little Sassari, se vogliamo dire, in quel momento, tant'è che è stata coronata, e non poteva non mancare, dal ortolano Fois, si parla così appunto nelle cronache del cronista del tempo, che organizza una cena a base di carne, e ci sono alcuni nomi in francese. Una zeminata, lo si parla dire. Di parasang, di filacette, e quindi ecco la sassareseria. Questa è stata la capacità di portare Sassari in un altro luogo, e i sassaresi di Ajaccio sono stati rivitalizzati da tutto questo. Una piccola chicca per fare capire che cosa era la potenza dello sport già al tempo. Nella comitiva hanno partecipato artisti, tra cui il grande e illustre Mario Paglietti. E racconto un piccolo aneddoto. In uno dei caffè, in uno dei momenti appunto di ristoro, di tranquillità, Mario Paglietti era lì nella comitiva perché doveva tracciare i ritratti di tutti, del prefetto, insomma era questo il suo ruolo, disegna su un tavolino di marmo
una testa di Napoleone. E lì un tripudio, una folla enorme di corsicani, ovviamente anche poi di coloro che erano della comitiva, va a vedere quest'opera d'arte che evidentemente dalla bellezza era una cosa mai vista. Allora lui, Mario Paglietti, in un altro tavolino fa una testa di Garibaldi, disegna una testa di Garibaldi, e lì ancora di più un grande tripudio, dove il padrone del locale ha dovuto requisire i 2 tavolini perché sicuramente li avrà venduti. Te lo dico per farsi rindinare. È una cosa meravigliosa che ho voluto appunto raccontare in questa puntata, perché non è solo simpatica, ma è veramente di grande impatto sociale. La Torres dagli inizi ha dato questa visione di sport, di aggregazione, di sassareseria che non manca, e forse è quello che ancora noi oggi vogliamo dalla Torres, cioè essere anche noi parte di questa nostra storia, che è giusto non abbandonare, non dimenticare. Beh, io ti ho detto poco fa che non credo che esista nessun sassarese che nel proprio cuore non abbia un angolino, piccolo, grande che sia, ma un piccolo spazio in ogni caso per la Torres ce l'ha, e credo che ce l'abbiano tutti i sassaresi, perché la Torres è Sassari, e è quindi un patrimonio di Sassari. Sono d'accordissimo, mi fa piacere quello che hai detto, quindi possiamo dire che questa puntata per noi è un buon augurio, ovviamente, assolutamente, no? Sì, per la nuova Torres, sì. Anche. Vedi, tu poco fa dicevi abbiamo avuto momenti alti, momenti bassi, eccetera, eccetera, ma ancora una volta il sassarese dimostra che anche nel dispiacere, la sua sportività è tanta, proprio perché ha sempre seguito la squadra anche nei momenti più bui, quindi non ci sono problemi per questo. Quindi, i sassaresi sono... Quindi siamo sicuri che abbiamo fatto una cosa gradita a tutti i nostri penso proprio di sì, quando amici. si parla di Torres sempre. Quindi... Era doveroso, quindi dedicare una puntata. Va bene. Oggi non ti chiedo niente per la prossima settimana, vogliamo vedere per una prossima sorpresa che cosa ci riserverai per giovedì Ci sono prossimo. ancora tante altre cose, teatro, musica, pittura, scultura, personaggi, quindi... Vabbè, lasciamoci allora così, non diciamo niente, vedremo la prossima settimana direttamente. Benissimo. A voi amici a casa, grazie per essere stati con noi ancora una volta.